5, 4, 3, 2, 1, via! 30, destra 3, sporca, 50, sinistra 5, al cartello, attenzione, sinistra 3, chiude 2, subibio, sinistra 5, vai! 30, destra 5, vai! Doppia, in sinistra 5, e attenzione al cartello, sinistra 3, in destra 4, lunga, subito a sinistra 4, destra 3, lunga, 50, sinistra 5, destra 4, e attenzione subito, sinistra 3, 50, destra 5, vai! In sinistra 4, con la 7, destra 3, 50, sinistra a vista, e molta attenzione, sinistra 2, su, ponte chiude, in destra 3, e sinistra 4, apre, 100, accenno destro, e attenzione alle zebre, lassù, destra 2, 50, sinistra 5, taglia doppio, per destra 6, lunga, e al brillo lassù, destra 4, e sinistra 4, meno, destra 4, e sinistra 4, meno, 50, sinistra 4, e destra 3, 30, sinistra 4, sinistra a vista, 100, a rei, accenno sinistro, per destra 5, in destra 6, lassù, 50, accenno sinistro, accenno destro, e attenzione allo scollo, destra 2, doppia, chiude la fine, chiude la fine, 100, dopo cartello rovescio, a rei laggiù, destra 4, in sinistra 3, subito destra 3, 50, accenno sinistro, accenno sinistro, al paletto, sinistra 3, e destra 4, sinistra 3, laggiù, sinistra 3, destra 3, al cartello, sinistra 3, destra 4, sinistra 4, sinistra 4, più, accenno destro, e attenzione destra 3, non taglio, subito sinistra 2, su ponte, 100, via, a rei, destra 5, 50, sinistra 4, e destra 5, e a rei, destra 4, e sinistra 5, 50, destra 6, e a rei, destra 6, va lunga, doppia, doppia, 50, attenzione destra 3, in sinistra 3, 50, attenzione destra 3, e subito sinistra 2, stringe, sinistra 6, vai, 50, accenno sinistro, ai cartelli laggiù, destra 5, e attenzione su ponte, sinistra 4, 50, attenzione in zacca, per destra 4, taglia a sporco, 100, attenzione, ritardo al vivio, sinistra 2, sconnesso, 100, al colonnino sinistra 4, e al palo laggiù, destra 3, destra 3, sporco, 100, al palo, stacca per sinistra 1, 300, a cespuglia lassù, destra, in sinistra 3, sale sporco, 50, attenzione destra 1, tornante, in sinistra 4, sporco suddosso, 50, sinistra 3, in destra, sporco, attenzione sinistra 3, sporco, destra 3, in sinistra, e attenzione destra 2, via, 100, vai sui dossi, giù, giù, e attenzione allo specchio lassù, sinistra 5, 100, al palo, attenzione, sinistra 3, sinistra 3, in destra 2, sul ponte, sale, in sinistra 2, in sacca leggermente, via, via, giù, 200, destra, 50, sinistra 5, e destra, 200, destra 5, vai, in sinistra, 50, in sinistra, e destra 5, vai, sinistra 4, vai, 100, sinistra, in destra 3, in sinistra 4, e destra 4, lunga, chiude 3, allo scollo, attenzione di sotto, 50, sinistra, e attenzione Shikan, Shikan, sporco, ingresso destra, 2 scambi, giù, giù, sinistra 5, lunga, e sinistra, chiude 3, chiude 3, attenzione, in destra 3, vai, 50, e attenzione, destra 1, tornante, 100, sinistra 2, lunga, scende, tieni, e sinistra 4, vai, 50, attenzione, all'albero, sinistra, in destra 3, lunga, 2 tempi, sul secondo tempo, buca, stai largo, stai largo, stai largo, qui, via, 100, sinistri, giù, ora, 100 sinistri, sinistra 5, vai lunga, 2 tempi, stai interno, 50, attenzione laggiù, destra 3, destra 3, in sinistra 3, sinistra 3, 30, in sinistra 3, in sinistra 3, 200, giù, ora, accendo sinistro, e attenzione al muro, a sinistra 3, al muro, a sinistra 3, in destra 2, lunga, lunga, 100, giù, dai, 100, accendo destro, finisce, bravo, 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 1.5, 2.5, 1.5, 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 1 Grazie a tutti